cambia tutto questa volta è buona, parte di nuovo Cardilla sulla sita destra, una freccia grande gol di Leo Wanzi bravo Leo, meritato il nostro tigrotto bianco che bello sto gol fratelli se ricordo in tempo a venire al mercadante a vedere il secondo tempo bella gara, bel cross, bravo Cardilla spettacolo